Ok, prossimo match, Kimbo Boxing Ragazzo giovane, andiamo da lui Presentati, da dove vieni? Riesci a togliere? Sennò così, vabbè, dai Da Roma, mi chiamo Federico e sono di Casarotti Ok, il suo nome è Gambino Io conosco Gambino a New York NAMO! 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 Conta la tua storia NAMO! NAMO! Grande Vettelano Facciamo un applauso per lui Grazie a tutti Vai, partiamo Era qui Ref Se uscite dai bordi, vi fermo vi faccio ripartire dal centro quando vi dico fermi, fermi toccatevi guantoni e in bocca al lupo Fermi Sfavora, lo scendiamoci dai bordi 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 Angolo blu Angolo rosso, fight! Vai Vett! Vai Vett! Davi! Bravo, brazzo! Bravo! Tranquillo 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 E' un po' di Aglio E' un po' di Oh! E' un po' di sai che sei fatto, vai, vai, tranquillo, tranquillo, forza blu, tranquillo, tranquillo, vai blu che sei in grande, va bene, va bene, muovi testa, muovi testa e troppo, l'arma è terzale, bravo, sotto sopra, girare abbracci e troppo... vai blu... tranquillo, controlla l'azione, bravo, bravo... bravo, bravo. Vieni l'avversario, muoviti il tempo! Bravo! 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 Stupialo! Muoviti il tempo! Grande! Bravo! Muoviti! Muoviti! Vai! Lavora! Muoviti! Muoviti! Due veloci con te! E' stessa qui! E' stessa qui! Vieni! Vai! Vieni! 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 Bravo, Franci! Sotto sotto! Bravo! Bravo! Un salto! Franco Mito! Vieni! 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 Buoni! Muoviti il tempo! Bravo! Pietro P! Aspetta! Grande! Sì! Eccolo lì! Grande! Vai! Vai! Vai Franci! Vai Franci! Vai Franci! Vai Franci! Vai Franci! muovi di più il tronco e cerca di doppiare vai a pigliare un po' l'altro respira va bene tranquilli grandi guerrieri applausi tempo angolo blu pronto aspetta il posto aspetta bravo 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 dai vai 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 tira sotto ecco muovi troppo muovi troppo muovi troppo muovi troppo bravo grande braccia ancora muovi troppo muovi troppo bravo bravo vai vai ora sping ora sping ora sping dai vai ecco prosegui bravo bravo muovi bravo bravo si dai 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 alza qua alza dai su con ste cazzo de braccia bravo muovi troppo muovi troppo non ti da prestaggio non ti da prestaggio muovi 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 bravo 10 secondi dai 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 muovi muovi tempo bravo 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 come stai? bravo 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 Sì, aspetta! Sì, così! Vieni, vieni, vieni! Vieni, vieni! Ancora, ancora! Sotto e sopra! Sotto e sopra! Vai, muoviamo il tronco! 30 secondi! Sotto e sopra! Sì! 30 secondi! Vai, vai, vai! Attacca! Vieni subito! 30 secondi! Sotto e sopra! Vieni subito! Vieni subito! Vieni subito! Vieni subito! Si vieni subito! Sotto e sopra! Vieni subito! Grazie! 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 Allora, il giudice Simone ha deciso un bel pareggio! Grazie, grazie mille, grazie, grazie a te, bellissimo messo, grazie, veterano, forte applauso ragazzi, venite qua, venite qua, dite qualcosa alla camera, vieni, vieni, mister, dai parlate, dite qualcosa ai vostri fan, cosa volete dire? Grazie mille, buona esperienza, grazie, la mia prima esperienza è stata bellissima, bello incontro, l'avversario Tosso? Bello sì, è stato divertente, grande dai, un applauso forte!